L'inganno consueto, forse non resterà nulla di questo passaggio, forse anche le rocce scioglieranno l'inganno. Chiuso dentro mura domestiche, consumo i miei giorni e il picchettio estetico di una sorta inventata. Lasciando fuori il tempo, ridisegno i contorni, come un samurai intento a donare la sua spada. Un momento, riduce da un passato che ci ha insegnato come i giorni sono fiori abbassiti dal tempo. La gioia del momento, un sorriso adagiato nel momento e la vita che si celebra sui balconi fioriti, poco distanti dal mare, irrazionale dello sguardo. Rotoli Ti amo mentre tutto va a rotoli, ti odio mentre tutto va a rotoli. Tolgo i piedi dal fango e il grillo intorno a meglietta. La tratta delle idee rende tutti uguali. Nelle caverne e nelle famiglie, l'istinto di sopravvivenza invisce il mondo. In questi rotoli di sogno, nei sogni isterici dell'avvenire, scorgo il mio volto nella notte, e intento a decifrare il cielo, ridendo per poi capire che intanto tutto va a rotoli.